Ciao ragazzi, eccoci qua con la macchina da scrivere lettera 22 Olivetti. Ho posizionato il foglio per un po' di prove. Allora, il tasto qui, questo qui di sopra blocca in maiuscolo, questo lo sblocca, qui singola lettera, spazio, ritorno carrello, cancella, maiuscolo dall'altra parte. Proviamo a scrivere qualcosa. Ok, questo scrive in rosso. Cambiare colore, e qui a destra c'è la levetta. Come la spostiamo? C'è il rosso, bianco, grigio, insomma, fusione dei due colori a metà e il nero sopra. Ecco qui nero. Si legge. Andiamo a scrivere qualcos'altro. Non lo so usare alla perfezione, vi dico la verità. Ricordo da quando ero più piccolo. Devo fare un po' un ripasso. Però qualcosa. Ok, maiuscolo. Deve essere un po' settata. Comunque proviamo un po' con la regolazione dopo il ripasso. Ragazzi, iscrivetevi al canale per avere nuovi aggiornamenti sui nuovi video. Ciao ragazzi.